Questa merita l'applauso, è veramente uno spettacolo, guardate che meraviglia e la grotta di due occhi, anche dappure l'alto sono i due occhi, grotta di due occhi Grotta di due occhi, è sempre bene, non è più bene che andiamo sulla costa del gargato, senti il canteo, super Grotta di due occhi Allora, senti di questo diritto, poi attenzione, possiamo notare il gioco dei riflessi del verde sverato sia dal lato e anche dall'altro lato, dove c'è il verde sverato vuol dire che c'è un tunnel sottomarino dove c'è il verde sverato